Un nuovo video, oggi siamo qui a reagire all'album di Shade Divertamente Tristi e andrei subito con la prima traccia Shade sopra di te featuring Danny Five e Nerone l'ascolto e poi vi dico cosa ne penso Sopra di te di Shade featuring Nerone e Danny Five il do un bel 7 ora andiamo ad ascoltare Shade promesse featuring Mad Men l'ascolto l'ascolto e poi vi dico cosa ne penso promesse di Shade featuring Mad Men gli do anche a questa un bel 7 ora andiamo con Shade Iron Man l'ascolto e poi vi dico cosa ne penso di Shade gli do un 8 e mezzo ragazzi canzone stupenda ci tenevo a dirvi tre cose al Freestyle Good Mode l'ho sentito e non farò l'ho già sentito prima che uscisse l'album e lì non Drone Ball invece ho messo altre due canzoni altre due canzoni in questo album che non a qui non reagirò perché l'ho già sentito per sempre e mai con Federica Carta che gli do un 5 perché non mi è piaciuta per nulla e Tori Seduti con J-AX che gli do un 6 l'avevo già ascoltato Tori Seduti per l'anno scorso ora andiamo con Shade tutto quello che ho l'ascolto e poi vi dico cosa ne penso tutto quello che ho di Shade gli do 6 e mezzo come direbbe The Miz è il meme di The Miz ora andiamo con Shade ex featuring Vegans Jones e Jaime l'ascolto e poi vi dico cosa ne penso ex di Shade featuring Vegans Jones e Jaime 8 canzone bella hanno spaccato i tre ora andiamo con Shade fuori budget l'ascolto e poi vi dico cosa ne penso fuori budget di Shade gli do un bel 7 e ora andiamo con l'ultimo canzio dell'album che è Shade Fenice l'ascolto e poi vi dico cosa ne penso e facciamo e vi dico anche cosa ne penso di tutto l'album ci vediamo dopo Fenice di Shade gli do un bel 7 parlando dell'album in generale cosa posso dire l'album che è completo c'ha tutto c'ha una canzone da ballare c'ha la canzone di tristi c'ha la canzone di rap c'ha un po' di tutto si chiama un album completo direi e gli do un bel 7 e mezzo spero il video vi sia piaciuto ditemi qual è il vostro prezzo dell'album preferito e che voto date a questo album ci vediamo in un prossimo video ciao ragazzi ciao